wow pronti per il vuoto e vai sono qua le corde, non ti preoccupare, non scappa no se ti ritengo più tese non scendi eccola e adesso sei brava ok cerca di venire verso di me e via e anche questa nel vuoto l'abbiamo fatta io odio questa calata tre volte mi cago ad osso non ho capito come cazzo si fa poi a ritornare qui e poi? eh insomma